Il Sassella Somma Rovina 2007 si aggiudica quest'anno alle 4 rose camone, un prodotto sicuramente accattivante, dal bel colore rosso rubino carico con sfumature granate nella zona del disco, sicuramente un prodotto consistente di struttura, un bel fruttato di frutta rossa carnosa matura, una bella speziatura di spezie dolci, del tabacco e cacao, tutto ben amalgamato nell'insieme. In bocca è dotato di un buon tenore alcolico e una bella morbidezza, sicuramente una bella freschezza che contribuirà alla lunga durata del prodotto, un vino interessante, elegante, di bella struttura che abbinerà delle tagliatelle alle castagne e funghi porcini, in calici ampi per apprezzare al meglio le note di finezza e del suo bouquet, una temperatura di servizio di 16 gradi in bottiglia, 18 nel bicchiere.